Il titolo delle nostre presentazioni è l'identità e la missione. Chi siamo noi? Per una prima parte parlerò della verità. Cos'è la verità? Perché oggi tutti dicono di avere la verità e crea confusione. Cos'è la verità? E poi Marco, lui, parlerà della sua parte e per concludere come identità, visto che siamo il popolo avventista, abbiamo delle caratteristiche, come è scritto in Apocalisse 12,17. Qua è la costanza dei santi, no, in Apocalisse 12,17 che dice il dragone si infuriò e andò a fare guerra al resto della progenie che custodisce i comandamenti di Dio e la testimonianza di Gesù. Per introdurre, come ho detto, parleremo della nostra identità. Chi siamo noi? Sapete chi siete? Siamo cristiani, è vero, no? È vero, siamo tutti cristiani. E perché siete avventisti e non pentecostali? Perché siete avventisti e non cattolico? C'è un motivo. Sicuramente abbiamo riflettuto con la nostra mente per poter scegliere sì o no. Io prima ero cattolico e poi ho scelto, sulla base delle conoscenze che avevo, di essere avventista. A volte quando tu parli con la gente che dice allora tutti hanno la verità, tu gli chiedi, ma se tu fossi nato musulmano saresti rimasto sempre musulmano e non avere questo desiderio di conoscere la verità? Saresti rimasto sempre così? Perché i tuoi genitori sono nati così? Non avrebbe senso. Noi dobbiamo riflettere. Dio ci chiede nella sua parola, in Isaia 1,18, venite e ragioniamo. Dobbiamo ragionare. Perché se non ragiono, non posso dare il motivo per cui ho scelto Gesù invece di scegliere Mohammed. Sì o no? Quindi è il motivo per cui è importantissimo sapere chi siamo. Perché se non sappiamo chi siamo, non sappiamo qual è la nostra missione. I due vanno insieme. Perché c'è una cosa importantissima, è che l'ecumenismo ha giocato un ruolo non bello per la nostra identità, oppure per l'identità di ogni cristiano. Con l'ecumenismo allora siamo tutti fratelli tutti, abbiamo tutti la verità. Ok, però se tu chiedi a uno di loro, allora cambia la tua denominazione, vai in quella lì, no, sai che alla fine tu non capisci, ma sei sincero oppure non lo è, non lo sei. Ci siamo? È per quello che è importantissimo sapere la nostra identità. E quello che abbiamo notato è che ci sono quelli che hanno una forte identità. Quelli già da 55 anni o 60 anni in su hanno una forte identità, come il nostro fratello, una forte identità avventista. Ma ci sono quelli da 5 anni in su fino a 60 anni che sono così, sono un po' qua, un po' là, un po' qua, un po' là. Significa che c'è qualcosa che è successo in mezzo. E sono quelli come Gabriel e la sorellina che stanno stanno crescendo. Per noi è una speranza che forse loro saranno questo popolo che si alzerà, che si terrà dritto, fermo davanti alla verità per poter difendere il nome di Dio. Quindi significa che c'è qualcosa che è successo in mezzo. E noi tutti, vediamo anche come sono lo stato delle chiese. Tutti i giovani, quasi nessuno è interessato. Però se diciamo che andiamo a mangiare una pizza, tutti ci sono. Se andiamo a dire se c'è uno studio biblico, no. Se andiamo a giocare a pallacanestro, a carte, a scherzare, sì, tutti ci sono. Ma cosa è successo? Chi siamo noi? E noteremo che c'è uno studio che era stato fatto negli Stati Uniti nel 2016, uno studio statistico
con questa società che ha dimostrato, ha fatto uno studio sulle verità avventiste, oppure verità bibliche, però noi diciamo bibliche, su diversi aspetti delle scritture. Abbiamo il fatto, qua possiamo vedere, ci sono quelli, abbiamo fatto la domanda a tanti giovani, allora per la credenza nel Dio che ha creato il mondo. Sono 84 o 50, 85% che credono che Dio ha veramente creato il mondo. 4,5% credono che il matrimonio si deve fare fra due persone della stessa confessione. 40% credono che la Chiesa Adventista è rimanente. E questa crisi di identità è rinforzata in modo peggiore dall'ecumenismo, e poi ci arriveremo. E sono anche quelli che credono, allora, lo spirito di profezia sono un po' così, quasi la metà. Motivo per cui parleremo di quella caratteristica del rimanente che è importantissimo. E dobbiamo notare una cosa, è che quando Gesù è stato attaccato, tentato nel deserto, in Luca capitolo 4, su cosa è stato tentato? Vi ricordate le tentazioni di Gesù? Sull'adorazione. Sull'adorazione. Su qualcun altro? La fame. La fame? Figlio di Dio, Ok. sulla sua identità. La sua identità. Se sei il figlio di Dio, si era appena battezzato, aveva sentito la voce dal cielo che diceva: tu sei il mio diletto figlio, sì o no? Quindi la sua identità metteva in dubbio: se tu sei veramente figlio di Dio, fa questo. È la sua identità, perché sappiamo che se il nemico tocca la nostra identità, è quello che sta facendo, che adesso ci sono quelli che pensano anche fra cristiani che non c'è una verità assoluta. No, secondo me non c'è proprio Gesù, non è l'unica via, ci sono altrettante vie che portano in cielo. Il nemico fa questo per cosa? Perché lui sa che l'identità ti conduce alla missione. Se lui mette in dubbio la nostra identità, la missione è compromessa. E noi sappiamo chi siamo, noi andiamo a evangelizzare, siamo fermi e il regno di Dio è lì, aspetta forse qualcun altro che verrà, che Dio susciterà per fare quello per cui ci aveva creato per fare. È brutto. A me, quando ci penso, prego Dio, dico: Signore, vorrei veramente con la tua grazia di poter fare tutto quello per cui mi ha creato per. Questa è la mia preghiera, che qualcun altro non viene a fare quello che dovevo fare io, che faccio io quello che dovevo fare, così per l'avanzamento del tuo regno. Quindi questo è importantissimo, e lui sa che se sappiamo qual è la nostra identità, allora la missione verrà fatta. E la missione, quindi l'identità ci porta alla missione, e la missione fortifica la nostra identità. Amen? Amen. Quindi dobbiamo sapere chi siamo. Motivo per cui dobbiamo cercare di rispondere a questa domanda. Tutte le religioni sono forse identiche? No. No. Tutte le religioni sono forse identiche? Krishna, Buddha, Gesù, Mohammed, ci sono quelli che dicono che tutte le strade portano a Roma, e applicano anche questo nell'ambito religioso, che tutte le strade portano in cielo. Anche fra i fratelli in Cristo ho sentito dire: ma sei proprio sicuro che sono Gesù che è la via e la verità? Ma secondo me sono anche bravi, tutti sono bravi. Sì, non abbiamo detto che dobbiamo fare la parte delle cose. Il fatto di dire di essere fermo nella verità non significa che dobbiamo disprezzare gli altri e dire siamo migliori degli altri. No, Dio ci ha scelto non perché siamo migliori. Vedremo che Dio sceglie il popolo anche di Israele perché erano minori, per essere la luce, non migliori di, ma diversi da. Dobbiamo non essere migliori di, ma diversi da, per essere la luce del mondo. Come abbiamo visto nel santuario, noi dobbiamo essere la luce.
tutte le religioni sono forse uguali? E si parla del pluralismo religioso. Cos'è il pluralismo religioso? Vediamo cos'è. Cos'è il pluralismo religioso? È la credenza che tutte le religioni sono vere. Tutte le strade portano in cielo. Tutte le persone sincere saranno salvate. Quindi vediamo che Paolo era sincero, sì o no, quando perseguitava i cristiani? Sì. Era sincero, no? Sì. Però sincero nell'errore, o no? Sì. Tu non dobbiamo dire che sì, la sincerità, sono sincero. No. No, Gesù non dice, Padre, santifica loro nella sincerità perché la tua parola è sincerità. Santifica loro nella verità perché la tua parola è verità. E la domanda, cercheremo di rispondere alla domanda, cos'è la verità? Se tutti hanno la verità, oppure c'è che la verità per definizione deve essere assoluta. E di solito prendono questo esempio. Questi ciechi, non so se avete visto questo schema quando eravate all'elementare oppure nei superiori. Nei nostri libri di inglese c'era sempre questa immagine in cui vediamo questi ciechi, c'è un elefante e ognuno toccando una parte dell'elefante immagina quello che può essere, no? C'è quello lì che tocca la coda che dice che secondo lui è una corda, sì, che è una corda. C'è chi tocca il vento e dice che è un muro. C'è chi tocca come si chiama ancora il coso dell'elefante lì? L'orecchio dice che è un ventaglio. C'è chi tocca il piede che dice che è un albero. C'è un altro che tocca le difese che dice che è una lancia. E quello che tocca la trompa dice che è un serpente. Alla fine dicono, vedete, nessuno ha la verità. Questo è lo stato in cui noi siamo tutti. Siamo così? Ma c'è una cosa, è che comunque c'è una persona che vede tutto, sì o no? C'è una persona che ha anche messo l'elefante, perché possiamo anche porci la domanda, che ha messo l'elefante lì per fare la prova. Comunque c'è una persona che vede, che sa che è un elefante. Come abbiamo detto, quello che abbiamo detto prima, ventaglio, muro, corda, albero, lancia, serpente. Però dobbiamo notare una cosa, possiamo anche applicare questo alle religioni. Immaginiamo che colui che tocca l'orecchio è il giudaesimo, l'induismo che tocca la pancia, l'Islam che tocca la coda, il cristianesimo che tocca i piedi, il taoismo che tocca le difese e il buddismo che tocca la trompa. Quindi immaginiamo, siamo così, proprio siamo in questo ambito. E tutti dicono, no, nessuno può avere la verità. Però notiamo, come abbiamo detto, comunque tutti si sbagliano, tranne colui che ha gli occhi aperti vede che è un elefante. Quindi tutte le religioni sono uguali? Perché sì o no? No. No. Ok. Tutti dicono di no. Però siamo in un periodo in cui, visto che Gesù ha detto che sono la via, la verità e la vita, il fatto di credere che Gesù è la via, la verità e la vita, credo che se Gesù è la via, la verità e la vita, allora ho la verità. Però dobbiamo notare, quando Gesù dice che è la via, la verità e la verità, ci sono anche degli insegnamenti che devono essere collegati alla verità. Non è verità nel senso del sentimentalismo, perché abbiamo anche un video dove ci sono tante persone di religioni che ognuno viene e dice io credo in Buddha, l'altro dice io credo in questo, l'altro dice io credo in amore. E poi alla fine cosa fanno?
Cosa fanno alla fine? Dicono lo stesso messaggio, cambiano e dicono io credo nell'amore. Il buddista dice io credo nell'amore, l'Islam, il musulmano dice io credo nell'amore, il cristiano io credo nell'amore, per farci capire che in realtà la verità è l'amore. Ma però quella verità è sentimentalismo, perché la verità deve essere legata ai comandamenti di Dio, sì o no? A un insegnamento, perché sono, sì, perché sono quelli che dicono no, non abbiamo bisogno di dottrine, perché le dottrine mettono la divisione, crediamo nell'amore, il sentimentalismo. Però l'amore è un principio, sì o no? Dio dice nella sua parola. Andiamo a leggere un po', prendiamo le nostre Bibbie, Giovanni 14 versetto 15. Giovanni 14, versetto 15. Ci siamo? Leggiamo? Giovanni 14, versetto 15. Se voi mi amate, osserverete i miei comandamenti. Ok. Se mi amate, osserverete i miei comandamenti. Ok. Gesù dice io sono la verità, lui assume di essere la verità, lui è la verità. Se mi amate osserverete i miei comandamenti. Cosa dicono i comandamenti di Dio? Conosciamo i comandamenti, no? Esodo 20. Però perché ci sono anche dei musulmani, noi, i nostri fratelli? Allora fratello, crediamo nello stesso Dio? Sì! Allora andiamo a pregare Gesù? No! Allora, dov'è il problema? Perché diciamo è lo stesso Dio. Noi tutti crediamo nello stesso Dio, tanto non dipende di come è chiamato. Sì o no? Però andiamo a pregare Gesù? No! Che senso ha? Se noi crediamo che è lo stesso Dio, perché non andiamo a fare anche noi le cose, il rosario? Andiamo, facciamo anche noi il rosario, no? Tanto è uguale, perché non lo facciamo? Quindi non è vero che tutte le religioni sono uguali, perché già ogni religione non riconosce l'altra come vera. Vedete che alla fine, alla base, c'è l'ipocrisia, perché già se ti dico vieni a pregare con me, sei lo stesso Dio, tu dici di no, mi stai dimostrando che tu stai pensando che il mio modo di fare non è giusto, sì o no? Sì o no? Ci siamo? Sì, sì. Ok. Già tutte le religioni non credono che le altre hanno la religione, sono identiche. Perché vedremo insieme che il cristianesimo, per quanto riguarda la salvezza, il cristianesimo dice che siamo salvati per grazia mediante la fede in Gesù, senza le opere. Perché in realtà sono le opere è la fede che opera, in realtà. Perché quando noi esercitiamo la fede, riceviamo lo Spirito Santo che adempie in noi le opere. Ricordiamoci quando Gesù parla con i discepoli, in Giovanni 6, versetto 28 e 29. I discepoli dicono, noi vogliamo fare le opere. E cosa dice Gesù? Credete in colui. Dio vuole che voi crediate in colui che ha mandato per fare le buone opere. Quindi l'opera, l'unica cosa che Dio vuole è che voi crediate in colui che ha mandato. Perché credendo noi riceviamo lo Spirito Santo e lo Spirito Santo fa le opere in noi. Alla fine nessuno si glorificherà perché sono le opere dello Spirito, non sono le opere di Dennis, di Marco, tutti, va bene? Va bene? Ok, quindi e vediamo che è la fede che opera. Ma cosa dice l'Islam? Che la salvezza si ottiene credendo in Allah e il suo profeta Muhammad, più le opere. Non è la stessa cosa, sì o no? No. Non è la stessa cosa. Non è la stessa cosa. L'induismo, avendo la vittoria sul karma e sulla reincarnazione, più le buone opere. Il buddismo,
tramite la cessazione dei desideri, e l'umanismo, processo attraverso cui la verità e la moralità sono scoperte attraverso l'investigazione umana. È per quello che l'umanismo è un figlio della rivoluzione francese per prendere posto dei comandamenti di Dio. E perché alla fine è l'umanismo che sarà portato avanti. Perché adesso tutti hanno i diritti, tutti devono lottare i diritti per tutto, i diritti. Mettiamo la legge di Dio da parte, tutti chiedono solo i diritti. Abbiamo i diritti, vogliamo i diritti di questo, diritto di fare, diritto di tutto. Perché è l'umanismo che mette l'uomo al centro di tutto. Quindi capiamo bene che tutte non possono essere vere. Il cristianesimo, il giudaismo, l'Islam che credono in un solo Dio e l'ateismo che non crede in Dio, il buddismo non crede in Dio perché in realtà loro, noi nel buddismo sono in un circolo in cui dopo incarnazione, reincarnazione, tutto diventerò io, formerò un tutto con l'universo. Quindi non credono in Dio. E però ci mettiamo insieme e abbiamo tutti la verità, ma vediamo che anche nelle loro definizioni escludono gli altri e riconoscono che sono loro che hanno la verità. Per questo andiamo a rispondere a questa domanda. Quello che dobbiamo sapere della verità. Cosa dobbiamo sapere della verità? Che la verità è immutabile. La verità per me deve essere vera, e deve essere vera per me e per te. 1 più 1 fanno 2. Se tu mi dici 1 più 1 fanno 3, no, non va bene. La verità è immutabile, non cambia la verità. Noteremo un'altra caratteristica: la verità si scopre e non si inventa. Un'altra caratteristica: la verità non è influenzata dall'attitudine della persona che la professa. Quindi non è perché non ci credo che non è più la verità. Se non ci credo è sempre verità. Quindi il fatto che non ci credo, che fuori fa caldo 40 gradi, non significa che fuori non fa 40 gradi. Sì o no? Ci siamo? Ok. Quindi la verità non può essere influenzata dall'attitudine di chi la professa. La verità per definizione è assoluta e esclusiva. La definizione perché Gesù Cristo è la verità. Però sappiamo che quando ci mettiamo insieme nel movimento ecumenico, l'unica cosa che crea la divisione è Cristo, lo sapete? È Gesù che crea il problema. È per quello che dobbiamo metterlo da parte per essere uniti. Dal momento in cui tu vuoi condividere una cosa bella con tuo fratello, tipo sul sabato, ma fratello, ma sai che Gesù ci ha detto il sabato? Sei richiamato, Abbiamo delle testimonianze. Sei richiamato perché? Come mai? Ma siamo qua perché ci amiamo. Vediamo che è solo sentimentalismo. Quindi la verità, tutti dicono che hanno la verità. Gesù Cristo è la verità, sì o no? Sì. Ok, prendiamo un esempio pratico. Gesù Cristo è la verità. Abbiamo risolto il problema di tutti quanti che non sono cristiani. Adesso andiamo nel cristianesimo. Nel cristianesimo dove ci sono tantissime denominazioni. Solo la visione che abbiamo di Gesù Cristo è diversa. Però sappiamo che c'è la verità da qualche parte. Se andiamo a vedere prima Giovanni 4, versetto 1 a 3. Vediamo solo la questione di Gesù. Prima Giovanni 4, da 1 a 3. Posso leggere, fratello? Sì.
il Signore venne a sapere che il Ah no, prima Giovanni. Ah, è prima, per... Prima Giovanni, sì sorella. Prima Giovanni 4 da 1 a 3. Vediamo solo la verità su Gesù, perché dicono, ah Gesù è la verità. Wow, è la verità. Non lo sapevo prima, adesso ho scoperto. Quindi non dobbiamo avere delle divisioni perché Gesù Cristo è la verità. Andiamo un po', ci sei? Prima Giovanni 4, versetto da 1 a 3. Carissimi, non prestate fede a ogni ispirazione, ma mettete alla prova le ispirazioni per saggiare se provengono veramente da Dio. Perché molti falsi profeti sono comparsi nel mondo. A questo potete riconoscere lo Spirito di Dio. Ogni spirito che riconosce che Gesù Cristo è venuto nella carne è da Dio. Ogni spirito che non riconosce Gesù non è da Dio. Questo è lo spirito dell'Anticristo che, come avete udito, viene, anzi, è già nel mondo. Ok, vediamo qua che da questo conoscerete lo spirito di Dio. Ogni spirito il quale riconosce pubblicamente che Gesù Cristo è venuto nella carne è da Dio. Sì o no? Sì. Ok. Noi tutti crediamo che Gesù Cristo è venuto nella carne, no? Sì. Ok. Noi tutti crediamo? Posso fare una domanda? Sì. Per esempio, i cattolici, anche loro credono e pregano Gesù. Sì. Mhm. Quindi c'è un po' di verità mescolata con la bugia. Sì, adesso rispondo subito con quello che sto per dire adesso. Perché noi tutti crediamo che Gesù è venuto nella carne, no? Sì. Ok. Però noteremo una cosa. Che chi riconosce Gesù che è venuto nella carne, figlio di Dio, allora è di Dio. Ma notiamo anche che prima di rispondere, proprio prima di spiegare bene, ricordiamoci quando in Matteo 16 Dio parla con i discepoli, dice cosa dicono la gente, cosa dice la gente di me? Cosa risponde Pietro? Tu sei lì, tu sei Cristo. Tu sei figlio di Dio, no? Tu sei figlio di Dio. Mi dice, non sono la carne e sangue che te l'hanno rivelato, ma il Padre mio che nei cieli. E poi c'è un altro episodio. In Atti capitolo 8, l'Eunuco, che si fa battezzare da Filippo. Mi sa che è al versetto 36 a 37 che dice, adesso cosa c'è, di cosa ho bisogno, cosa manca perché io mi faccio battezzare. E poi cosa dice Filippo? Che tu ci credi con tutto il cuore. E cosa dice l'Eunuco? Io credo che Gesù è il figlio di Dio. È un po' come Pietro. Hanno creduto tutti e due che Gesù è il figlio di Dio. Poi dobbiamo riconoscere che Gesù è il figlio di Dio fatto carne. Domanda. Posso credere che, essendo anche cristiani, che Gesù Cristo è venuto come nella natura di Adamo, sì o no? Che Gesù Cristo è venuto nella natura di Adamo prima del peccato. Ci sono quelli che credono che Gesù Cristo è venuto nella natura di Adamo perfetta, nella natura carnale, come Adamo prima del peccato. Ma credono sempre che Gesù è la verità. Gesù Cristo è venuto nella natura di Adamo dopo il peccato. Ma credono sempre in Gesù, no? Professiamo tutti di credere in Gesù. Ci sono quelli che credono che Gesù è venuto né nella natura di Adamo dopo il peccato, né nella natura di Adamo prima il peccato. Quindi è venuto un po' come un essere speciale, un extraterrestre. Ci sono tre visioni. Domanda, c'è la verità da qualche parte? Sì. Sì, la verità è assoluta, non è perché ci mettiamo insieme e diciamo crediamo in Gesù. Che significa crediamo in lo stesso Gesù? Perché noi stiamo credendo in tre Gesù diversi. Non è lo stesso Gesù. Perché dice qua, da questo conoscerete lo Spirito di Dio. Ogni spirito il quale riconosce pubblicamente che Gesù Cristo è venuto nella carne è da Dio.
Ma vediamo poi in Matteo 7 che ci sono quelli che dicono: Signore, Signore, ho fatto questo nel tuo nome. E Gesù Cristo cosa dirà? Non vi conosco. Perché dice che non vi conosco? Hanno pronunciato il nome di Gesù, hanno predicato il nome di Gesù, sì o no? Sì. Ma la credenza, perché diciamo sempre non abbiamo bisogno di dottrine, però nella mente di chi dice che non abbiamo bisogno di dottrine, in realtà sta parlando di dogmi. Non abbiamo dogmi, sì o no? Non abbiamo dogmi che ci diciamo allora tu devi credere così e basta, tu devi credere così e basta. No, la Madonna è Madonna, tu credi e basta, non facci delle domande. No, non siamo così, noi dobbiamo riflettere. Quindi vediamo bene, fratelli, che possiamo dire di credere nello stesso Gesù quando in realtà non è lo stesso Gesù. Quando lui dice: da questo conoscerete lo Spirito di Dio, ogni spirito il quale riconosce pubblicamente che Gesù Cristo è venuto nella carne è da Dio. E ogni spirito che non riconosce pubblicamente Gesù non è da Dio, ma è lo spirito dell'anticristo. Ok. Cosa significa? Perché se andiamo nel greco, in greco la parola carne è sax, e sax è in rapporto con la natura peccaminosa. Quindi possiamo essere tutti avventisti, credere tutti che Gesù Cristo è morto per noi, ma in realtà stiamo credendo in due Gesù, in Gesù, ognuno crede nel suo Gesù, ma non è la verità, sì o no? Perché se esercito una fede sbagliata, non ricevo lo Spirito Santo, sì o no? Perché lui dice in Giovanni 7 che lui parlava dello Spirito Santo di coloro che avrebbero ricevuto lo Spirito Santo credendo in lui. Adesso la domanda è: qual è il modo in cui credo? Credo come un demone oppure come ci vuole? Perché se credo male, la mia credenza non è basata sulla scrittura, che è l'insegnamento, che è la dottrina, allora, perché vediamo bene che la dottrina ha il suo posto. Motivo per cui Paolo dice a Galati, in Galati 1 versetto 6, che voi credete. Andiamo in Galati 1 versetto 6. Galati 1. Vediamo l'importanza della dottrina, perché la dottrina è legata all'insegnamento. L'insegnamento deve essere legato alla verità, perché la verità è che santifica. In Giovanni 17, versetto 17 è scritto, Gesù dice: santifica loro nella verità, perché la tua parola è verità. L'errore non ci può santificare. Quindi significa che posso esercitare la mia fede e un Cristo che non è biblico, continuare così per anni e penso che sono... No, perché sono quelli che dicono: no, voi studiate troppo, non studiare troppo. Dal momento in cui io so che Gesù Cristo è morto per me, allora basta. Ma è lo stesso Gesù in cui crediamo, che credo anch'io? No, ma se tu studi ti rendi conto che Dio è buono per te perché è misericordioso, non perché tu stai credendo nel modo giusto. Perché se non credo nel modo giusto, sto bloccando lo Spirito Santo e la santificazione. Padre, santifica loro nella verità, perché la tua parola è verità e l'insegnamento va con... Non possiamo dire che l'insegnamento non c'entra niente, no, non è così. In Galati 1 versetto 6: mi meraviglio che così presto voi passiate da colui che vi ha chiamati mediante la grazia di Cristo a un altro Vangelo. Perché sono a tanti Vangeli. Che poi non c'è un altro Vangelo, però ci sono alcuni che vi turbano e vogliono sovvertire il Vangelo di Cristo. Ma anche se noi o un angelo dal cielo vi annunciasse un Vangelo diverso da quello che vi
abbiamo annunciato sia anatema o maledetto. Quindi l'insegnamento è valido, perché l'insegnamento deve essere legato alla verità ci deve santificare. Senza santificazione non vedremo il Padre faccia a faccia. Quindi l'insegnamento è valido, sì o no? Sì, l'insegnamento è legato alla verità. Non possiamo dire crediamo in Cristo e basta, no. Quale Cristo è? Quale Cristo in cui crediamo? Poi andiamo verso la conclusione della nostra presentazione con questa affermazione dello spirito di profezia che dice: ci sono molte verità preziose contenute nella parola di Dio, ma è la verità presente di cui il gregge ha bisogno ora. Ho visto il pericolo che i messaggeri scappino dai punti importanti della verità presente per soffermarsi su argomenti che non sono calcolati per unire il gregge e santificare l'anima. Satana qui trarrà ogni vantaggio possibile per danneggiare la causa. Ogni verità, quindi lei dice che la cosa importante è la verità presente. Cos'è la verità presente? In poche parole. Che stiamo alle scritte della scrittura, che non andiamo. Il messaggio dei 3 angeli. Ok, il messaggio dei 3 angeli. Come facciamo per sapere la verità che dobbiamo predicare adesso? Qui la pazienza dei santi, qui sono fuori con te insieme ai comandamenti di Dio, Apocalisse. Ok. Qual è lo strumento che dobbiamo usare per allontanare l'eresia? La parola di Dio. La verità. Sì, tutto è giusto, non dico che non è giusto. Vorrei che potessimo arrivare al santuario per poter eliminare ogni eresia, anche la natura umana di Cristo, tutto è nel santuario. Anche quando vedete nel santuario si dice questo colore era usato, questo era, ogni dettaglio è importante, ogni dettaglio. Perché se andiamo nel santuario della natura umana di Gesù, solo all'altare, solo alla conca di rame, già con la rame, solo la rame, il rame o la rame? Il rame già annunciava già in quale umanità Gesù sarebbe venuto. È molto profondo. Quindi per poter eliminare ogni eresia andiamo sempre nel santuario. La verità presente, chi è la verità? Giovanni 14, versetto 6. Quello che fa Gesù in questo momento. Ok, Gesù Cristo è la verità, no? Sì. Presente, quindi dove si trova la verità adesso? Che è Gesù? In noi, santuario. Ok, nel luogo santissimo. Cosa c'era nel luogo santissimo? Vi ricordate? Sì, fratello. Fratello, cosa c'era? L'arca. Sì, l'arca. Dentro l'arca? 10 comandamenti. La mana. Qui la pazienza dei santi, qui sono coloro che osservano i comandamenti di Dio e la fede di Gesù. Amen. I 10 comandamenti? La manna? La verga di Aarone. Quindi vediamo bene che se ci dobbiamo solo attenere a quelle verità lì, prima di entrare anche nell'arca, che c'è la grazia, il propiziatorio, il mercy seat, il luogo di grazia, prima di entrare, perché non possiamo predicare la verità dei 10 comandamenti senza passare tramite la grazia, se no diventiamo legalisti. Quindi notiamo che questa è la verità presente, no? Che dobbiamo predicare adesso. Quindi lo stato dei morti, cosa rappresenta la verga di Aarone? La verga di Aarone cosa rappresenta? La verga di Aarone nel luogo santissimo. Sì, sei sempre in rapporto con Gesù, sempre. Però l'altro insegnamento. La verità. Sì. Sì. Lo stato dei morti. La verga di Aarone rappresenta lo stato dei... Quante persone credono che quando si muore, si vive, dopo la morte c'è vita subito? Quanti cristiani credono in questo? Però ci mettiamo, diciamo che amiamo Gesù. Però se andiamo in fondo a scavare, vediamo che se dobbiamo trovare la verità, è tutta un'altra cosa. E cosa rappresenta?
I 10 comandamenti sono i 10 comandamenti, sono i caratteri di Dio. La manna? La parola di Dio. Non solo la parola di Dio. In Esodo 16, versetto 4, Dio dice: io gli darò la manna. Per quale motivo? Per vedere se loro osserveranno i miei comandamenti. La manna rappresenta anche la riforma alimentare adesso. Quindi la manna rappresenta la verità adesso, presente, perché noi siamo, dove siamo? Nel Yom Kippur, no? Perché il Yom Kippur ha iniziato nel 1844. Se andiamo dal 1844, cosa faceva il popolo di Israele durante il Yom Kippur? Cosa facevano? Quando il sommo sacerdote era nel luogo santissimo, cosa facevano fuori? Digiunavano, pregavano, si confessavano. Il digiuno che loro facevano corrisponde alla riforma alimentare adesso, perché Dio non ci può chiedere di digiunare dal 1844 a oggi, sì o no? Quindi vediamo che la verità presente è lì, è la verità presente, non perché siamo salvati tramite le opere, perché nessuno verrà salvato, Romani 3, versetto 20, tramite le opere della legge. Per grazia mediante la fede. Per grazia mediante la fede. E questo non viene da noi, viene dalla parola. E noi vediamo che la verità presente è lì. Quindi quello che dobbiamo predicare è quello che si trova nel luogo santissimo. Dobbiamo essere nel periodo del Yom Kippur, facendo quello che facevano loro. Amen? Amen? Quindi vediamo se diciamo la verità è no, la verità è assoluta e esclusiva. Non possiamo dire che tutti hanno la verità, no, non tutti hanno la verità. Però Dio ha sempre avuto un popolo per dare la verità. Dice: allora, fratello, ti do questo non perché sei migliore, stai attento perché ti do questo, perché tu sei una luce per il tuo fratello. È così che ha fatto con il popolo di Israele, no? Ha dato la sua legge, ha dato tutto, ma loro sono diventati orgogliosi, sputavano ovunque quando vedevano lo straniero, non prendevano cura dello straniero, tipo la parabola del buon samaritano, quando Gesù dice quella parabola, perché loro pensavano di essere migliori, quando invece Dio ha dato loro la missione per la loro salvezza prima, come io che predico qua. Quando io sto studiando questo per parlare con voi, so che il messaggio è prima di tutto per me, perché posso pregare, posso studiare, annunciare a voi e essere perso, ma voi siete salvati, sì o no? Sì, se questo non faccio che, se non vivo anche io il messaggio, sarò perso. Quindi quando Dio dà il suo messaggio al popolo avventista, di cui parlerà Marco, è non perché sono migliori, perché loro non solo devono essere la luce, ma anche loro devono mettere in pratica per essere salvati. Quindi Dio ha sempre scelto qualcuno per dare qualcosa. Vediamo Esaù. Aveva scelto Giacobbe, sì o no? Ma cosa ha fatto? No, Esaù aveva il diritto di primogenitura, sì o no? L'ha disprezzato. Ok, per andare verso la conclusione, per concludere, Dio in Esodo 4, quando parla a Aarone, dice: lasciala partire il mio popolo, il mio primogenito. Perché lo chiama primogenito? Perché ha dato il diritto di primogenitura e ha dato la legge, tutto ha dato. Però notiamo che Esaù, anche lui, aveva il diritto di primogenitura. Ma cosa ha fatto Esaù? Ha disprezzato il suo diritto di primogenitura, ha venduto il suo diritto di primogenitura, ha venduto il suo... E noi siamo così, vendiamo il nostro diritto di primogenitura, pensiamo, allora diciamo, non siamo tutti uguali, no, non siamo tutti uguali. Se non sappiamo chi siamo, la missione verrà compromessa. E questo schema abbiamo visto stamattina, che parlando della verità presente, nel 1300 Dio ha suscitato John Wycliffe per la tavola dei pani, perché la parola era
nascosta. Dal 1400 al 1500 ha suscitato Martin Lutero come fondatore dei Luterani. Se io avessi vissuto nel tempo di Martin Lutero, sarei diventato un luterano. Se avessi vissuto nel tempo di John Calvin, fondatore dei presbiteriani, che ha ristabilito la verità sulla preghiera, che la preghiera non si fa attraverso i santi o la Madonna o le statue, sarei diventato un presbiteriano, perché era la verità presente per quel periodo di cui ha bisogno il popolo in quel periodo per crescere. Potevo essere un battista nel 1600, quando Dio ha suscitato John Smith e Roger Williams per la verità sul battesimo, che non si può fare il battesimo dei neonati, ma degli adulti dopo uno studio approfondito. Ha suscitato il metodista John Wesley nel 1700 e nel 1844 ha suscitato il movimento avventista del settimo giorno, secondo la profezia di 2300 sere e mattine, per proclamare il messaggio della purificazione del santuario. Quindi purificazione era il tempo di Yom Kippur, sì o no? Quindi siamo in quel periodo, dobbiamo avere l'atteggiamento che avevano loro in quel periodo. Amen? Amen. Non perché siamo migliori, ma perché diventiamo delle luci e dobbiamo essere diversi. Amen? Amen. Perché se non facciamo così, diventa, invece di essere una benedizione per noi, diventa una maledizione. Quindi per concludere, noteremo che nel santuario dobbiamo sapere qual è il Vangelo che è completo. Quando diciamo che verità, abbiamo parlato della verità presente. Ci sono quelli che si fermano nel cortile, che predicano la croce e il battesimo e rimangono lì. Quindi se io fossi un battista che mi fermo lì e non voglio sapere di cosa parla Gesù qua, la verità che c'è qua e la verità che c'è qua, non va bene. Devo andare crescendo nella verità. E ci sono quelli che si fermano nel luogo santo e ci sono quelli che devono andare fino al luogo santissimo per predicare tutta la verità, quella che si trova nel luogo santissimo, che è la verità presente. E come abbiamo detto prima, Dio ha scelto il popolo di Israele. Lui dice in Deuteronomio 7, andiamo veloce, leggo io, 7 da 6 a 7, lui dice, leggo da qui: infatti tu sei un popolo consacrato al Signore tuo Dio. Il Signore tuo Dio ti ha scelto per essere il suo tesoro particolare fra tutti i popoli che sono sulla faccia della terra. Il Signore si è affezionato a voi e vi ha scelti non perché fosse più numerosi di tutti gli altri popoli, anzi siete meno numerosi di ogni altro popolo. E come possiamo leggere anche in Romani 3, versetti 1, 9 e 2, qual è dunque il vantaggio del giudeo? Come possiamo dire, qual è il vantaggio dell'avventista? Qual è il vantaggio dell'avventista? Qual è il vantaggio dell'avventista, del giudeo? Qual è l'utilità della circoncisione? Che dire dunque? Noi siamo forse superiori? No, affatto. Perché abbiamo già dimostrato che tutti i giudei e i greci sono sottoposti a peccato. Al versetto 2 lui dirà: grande in ogni senso, prima di tutto perché a loro furono affidate le rivelazioni di Dio. Per concludere, abbiamo qua questa affermazione dello Spirito di profezia che dice: gli avventisti del settimo giorno sono stati scelti da Dio come un popolo particolare, separato dal mondo. Con la grande mannaia della verità li ha tagliati fuori dalla cava del mondo e li ha messi in connessione con sé.
In futuro sorgeranno inganni di ogni tipo. Il nemico porterà false teorie come la dottrina che il santuario non esiste. Questo è uno dei punti su cui ci sarà un distacco della fede. Ci siamo? Amen? Chi siamo? Questa è la domanda che dobbiamo porci, perché se non sappiamo chi siamo, la missione verrà compromessa. Che Dio ci dà il suo spirito in modo che noi possiamo essere fedeli alla missione che ci ha affidato nel nome del suo figlio Gesù. Amen. Amen. Ti ringraziamo per questo momento, grazie per il tuo Spirito Santo. Riempici di te, Padre, che possiamo sempre essere consci dell'identità che ci hai dato, non perché siamo migliori, ma perché diventiamo diversi per essere la luce nel nome del tuo figlio Gesù. Amen. Amen.